Il Veneto ce lo deve avere o no il suo inno ufficiale? Sì, certo, certo. No, io sono per la canzone del Piave, la leggenda del Piave. Una roba così, una roba che ricordi gli alpini, una roba del Piave, una roba che ricordi il nostro territorio, perché no? Sarebbe bene. Però in molti la vedono come una cosa che sembra, come dire, dividere dall'Italia e quindi non va bene. Ma non credo, perché in Sicilia, in Calabria, anche loro hanno le loro canzoni che ricordano la Sicilia, che ricordano il Lazio, ad esempio Lazio, Stornelli, tutte quelle cose là. Allora loro sì, noi no. Io sarei un po' contraria, ma perché sono italiana, quindi per me l'inno è l'inno italiano. Beh, abbiamo magari anche altri problemi in questo momento, forse non è una prima preoccupazione, quindi non... Secondo me sì, viva le differenze, perché no? Noi a Firenze siamo così, bastian contrari a prescindere, anche se abbiamo una tradizione di governo di sinistra. Io sono favorevole. La situazione attuale mostra molto odio nei confronti di tutto ciò che hanno fatto i nostri nonni per unire l'Italia. Questo potrebbe portare, secondo me, a rovinare tutta sta bella cosa che era stata fatta tanti anni fa. Ma la Toscana il suo inno ce l'ha? Che io sappia no, però mi coglio impreparato, mi dovrei informare. Io sono per la Fiorentina, posso cantare l'inno della Fiorentina, Garriscia al vento il lavaro viola,